La Fondazione Tra qualche giorno il tuo partito e il governo salta tutto per aria Cederò ai miei referenti di partito I tuoi referenti non esistono più Possiamo comprare chiunque La prima Tu mi avevi detto che me lo privi Che mi proteggevi Tu non hai fatto un cazzo Ti sto chiedendo quello che mi spetta adesso No, il mio colore è mio Che sta da l'uomo Che sta da l'uomo